Sotto il cielo rosso azzurro. Sotto il cielo rosso azzurro. Una sola fede calcistica, un solo programma. Sotto il cielo rosso azzurro. Il calcio ha il sapore che gli dà. Quello rosso azzurro. Quello rosso azzurro. Una squadra. Il Catania. Siete pronti a interagire con noi? Su fissi del lunedì e del venerdì. Voglio dare il benvenuto ad un ospite speciale che oggi ci è venuto a trovare dietro le quinte, la nostra Sandra. Oggi abbiamo un ospite eccezionale qui dietro le quinte che ci terrà compagnia, quindi vado a dare il buon pomeriggio a lei e adesso posso dare il ben ritrovati a loro due. Ciao a Piero Borzi e ciao a Ferdinando Toro. Ciao Mary. Ciao Mary, ciao a tutto il popolo rosso-azzurro. Come state ragazzi? Stiamo bene, siamo concentrati. Oggi siamo anche in look, diciamo. Siete Sì. impannando tutti e due. Siete collaudati. Io lo dico che dobbiamo Collo, metterci collo. d'accordo su come vestirci. No, non è la prima volta che arriviamo con Allora, la stessa tinta. vestiti di blu sul tavolo rosso, siete perfetti. Perfetto. Rosso Poi azzurro. il crotone è rosso-azzurro pure. quindi. Esatto, quindi guarda, non ci lamentiamo, state bene, siete belli, tenetevi così. No, Belli carichi. Belli Siamo sotto il clima natalizio. Tu ho visto che hai fatto già che ho fatto? lo studio tutto natalizio, quindi speriamo. Ancora non è tutto addobbato, però abbiamo l'albero che si vede alle vostre spalle, abbiamo anche qui tutta la parte addobbata, ci sono i cappellini in giro per la radio che dobbiamo sistemare, abbiamo anche la neve con Babbo Natale che Abbiamo gira, abbiamo tutto. tutto, non ci manca niente. Manca la vittoria domani. Non manca, già ce l'abbiamo. Ah, già ce l'abbiamo. Mary è Ok, positiva. già lei l'ha vista la partita. Sì, è così. Se già iniziamo con il pronostico non va bene. No, io vorrei partire appunto Loki, a che ora giochiamo domani sera? alle Alle 20:30. Ok, alle ore 19:45 Oki pronta da bere. Sì, ok. Prescrizione prepartita, questa si chiama. Stavo dicendo che appunto se ripartiamo da quelle che sono state le parole di mister Toscano in conferenza stampa, appunto diceva che vuole concentrazione e vuole comunque che diciamo deve essere una cosa univoca, no? Nel senso che dobbiamo essere sia la squadra concentrata, ha chiesto concentrazione anche al pubblico, nel senso ha chiamato all'attenzione tutti quanti perché questa è una partita particolare, è una partita che poi se andiamo a vedere anche sui numeri il Catania non vince col Crotone da tantissimi anni, è quasi considerata la nostra bestia nera, se così si può dire. Piero me ne può dare atto, lui che ha una memoria storica del calcio in genere ma soprattutto del calcio Catania. Ancora abbiamo memore il ritorno in Serie C con mister Tabiani quando pali e travesse, poi alla fine abbiamo perso. Comunque dobbiamo sfatare anche questo tabù. Bravo. Ma credo che domani tutti i combatti, da non sottovalutare sempre l'avversario, perché questo è in primis, ma il Catania è entrato in un'ottica, in una concentrazione dove adesso secondo me tutte le partite saranno fondamentali per il proseguo del campionato. Ma infatti Piero, come diceva il mister Toscano, pensando al discorso che dice lui, pensare partita dopo partita, no? Step by step. Sì, ma a Diego, al di là di questo, lui dice anche di affronterà la partita col Crotone allo stesso modo di come l'ha affrontata in Coppa Italia. Anche se poi lì, voglio dire, là è andata male, anche se le occasioni le abbiamo create. Ma quello Lui è ha detto, calcio da no, gol. scusa Piero, lui ha detto anche la squadra sa cosa fare, la cosa importante è che la facciamo bene, e questo secondo me è un punto da attenzionare, perché la squadra oggi in casa ha dimostrato di avere piene consapevolezze delle proprie forze, no? E domani secondo me come non mai dovrà dimostrarlo, perché anche essendo un'emergenza lui dice che comunque è sereno e tranquillo
che sa come affrontare il Crotone, e questo è una cosa che ci auguriamo tutti quanti. Ma guarda, rispetto alla partita d'agosto sono cambiate tante cose, sono cambiati diversi calciatori, abbiamo avuto in organico un Caturano che è sempre meglio averlo che non averlo, anche se abbiamo qualche defiance, vedi a sinistra l'infortunio non ultimo di Donnarumma, che credo che lui giustamente avrà la sua opzione a sinistra, valuterà i ragazzi che sono più in forma e magari, ripeto a dire, con la giusta concentrazione, il pubblico e tutto, possiamo dare continuità ai risultati per come stiamo andando, perché, ripeto a dire, Toscano in questa categoria, vuoi o non vuoi, è un mentore, quindi ci dobbiamo affidare a Toscano, al gruppo, ai ragazzi. La società, ripeto a dire, sta lavorando bene, il pubblico fa la sua parte, tutti uniti e combatti. Dobbiamo arrivare, secondo me, a gennaio, magari il Catania farà qualche innesto, perché lo dovrà fare, anche perché numericamente tra infortuni e poi nell'arco del campionato squalifiche e roba varia, quindi farà qualche intervento di qualità. Io credo che domani, da non sottovalutare, hai detto tu, è la bestia nera, però lo sai, a volte i tabù sono fatti anche per essere sfatati. Questo è il momento di sfatare appunto questo mito, ma al di là di questo io penso che appunto mister Toscano avrà chiaro in mente quello che vuole fare, penso anche per quanto riguarda la formazione, perché in conferenza stampa gli è stato chiesto il rientro di Raimo, se sarà comunque impiegato dal primo momento, e lui ha detto di no, ma comunque Raimo sarà della partita. Tra l'altro, ragazzi, scusatemi se vi interrompo, perché c'è anche il Rullo che partecipa, così non mi perdo i messaggini, sì, esatto. ma li rendiamo, sì, vai. Rendiamo subito partecipi. Vai. Non ne perdiamo nemmeno uno. C'è Claudio che anche lui dà un suo pensiero. Squalo davanti a supporto, Jimenez d'ausilio, e il resto è sempre lo stesso. Siamo molto motivati. Ma guarda, sul discorso di D'Ausilio io forse ho dei dubbi, perché magari secondo me inizierà con qualche sorpresa. Io credo che può rivalutare un certo Stoppa, come ha fatto con Allegretto quando si parlava dei cambi di modulo. Secondo me D'Ausilio io lo vedo più come uno spaccapartite, no? Magari nel secondo tempo uno spartiacque, quindi non lo so. Poi alla fine lui tutta la settimana lavora con i ragazzi, sai chi è più in forma o non in forma, però io credo che qualche sorpresina ce la dobbiamo aspettare, secondo me. A proposito di sorpresine, dimmi se tu ne sai qualcosa, perché c'è Giacomo che dice forse sembra che Zunno e Maggio non siano disponibili. Chi? Zunno e Maggio. Ah, Zunno e Maggio del Crotone, è una cosa buona per il Catania, perché Zunno è un ottimo trequartista, Maggio è un ottimo cursore. Ad oggi non se ne sapeva, nulla, poi tranne che sono gli infortuni dell'ultimo momento, e magari Giacomo sicuramente un valore aggiunto, l'avrà letto da qualche parte, magari nel social, magari qualche news dell'ultimo momento, magari può capitare. Saluto lo zio Mario che da buon osservatore ci fa i complimenti per l'addobbo. Grazie zio Mario, grazie. Ringrazio anch'io lo zio Mario, mi associo la ditta ringrazio. C'è Liotro che scrive: buonasera a voi, mercato in entrata, Manzi difensore dell'Avellino, sapete qualcosa? Allora, Manzi è un centrale difensivo centrosinistra, è stato accostato a Catania perché è in uscita da Avellino, però adesso lo sai, sono tutte chiacchiere, voci che si rincorrono. A gennaio se ne parla. A gennaio io credo che Catania già ha le idee molto ma molto chiare dove deve intervenire. Io guarda, personalmente in difesa adesso, oggi come oggi, Catania è la difesa meno battuta del campionato. Magari abbiamo avuto qualche defiance, vedi Ierardi, un ultimo Pieraccini. Allegretto si è dimostrato di stare con questo gruppo, si è dimostrato un calciatore che può far bene alla causa del Catania. Poi lo sai, l'appetito va mangiando, magari qualche occasione, magari... Vabbè, quello sicuramente la società già, come dice Piero, ha individuato le persone che dovrà portare comunque all'interno di questo organico. Vi continuo a leggere il Rullo perché sono scatenati, una volta che li rendiamo partecipi loro continuano a scrivere. C'è Cuore Nero che dice: sono d'accordo con Piero per D'Ausilio, comunque vorrei vedere Rolfoni in campo. Poi c'è Zunno e Maggio, sono stati valutati stamattina, ma dalla conferenza stampa non è certa quella che sia la loro presenza. Senza Zunno e Maggio vengono a giocare chiusi.
questo è il pensiero di Claudio. Bisogna stare molto attenti quando attaccano. Comunque sì, Zunno è ex Messina. Leggiamo dopo, ragazzi. Zunno è ex Messina che quando gioca contro il Catania ci mette sempre in difficoltà, ex Cremonese Messina. E io ripeto a dire, collegandoci al discorso del mercato, io credo che il Catania dovrà intervenire duro al centrocampo, perché è là dove al momento abbiamo qualche problemino, e metterà qualche calciatore, magari i nomi adesso sono riduttivi farli. Un sostituto di Aloy ma io vedo, no? Di più bravo un sostituto di Aloy, perché su Cicerelli, guarda, ti dico una cosa, in casa qualche sostituto ce l'abbiamo, perché vedi Stoppa, D'Ausilio, anche se Stoppa non lo sappiamo cosa farà il ragazzo, però diciamo Jimenez abbiamo qualcosina in più, anche se credo Jimenez è oggetto di qualche trattativa in corso, quindi ancora non ha rinnovato. Questo lo vedremo, va bene. Da vedere, da valutare. Vi rubo la linea perché noi adesso ci fermiamo come sempre con la nostra prima pausa. Rimanete qui perché tra pochissimo si ritorna con Sotto il cielo rosso-azzurro. Rientrati dalla pausa pubblicitaria, ancora una buona serata a tutti. Seconda parte Sotto il cielo rosso-azzurro, seconda parte che andiamo ad aprire con un ospite speciale telefonico. Diamo il benvenuto al mister Gigi Chiavaro. Buonasera mister. Buonasera a tutti. Buonasera mister, ciao, sono Piero. Ciao Piero. Buonasera mister, ci ritroviamo qua, è sempre un onore e un piacere parlare con te, perché è un onore mio, non ti preoccupare. Grazie. No, è il nostro onore, perché sappiamo la bandiera che sei stato tu per Catania, e ancora di questi calciatori purtroppo non ce n'è più. Mister, io Gigi ti do del tu, forse mi viene più facile. No, dammi, chiamami Gigi, è meglio. Gigi. Gigi, io guarda, ti volevo fare una domanda. Noi ci siamo lasciati nella partita con il Sorrento, no? E venivamo dalla sconfitta di Cosenza. Tu da quella partita ad ora che cambiamenti hai visto in questo Catania, e se quello è stato proprio il punto cardine della stagione? Ma sai, era l'inizio di campionato, dovevano ancora sicuramente affiatarsi i ragazzi e cose. Però da adesso in poi il Catania sta facendo dei risultati eccezionali, continuando così sicuramente andremo in Serie B, però mi sembra ancora lunga. Mister, un'altra cosa ti volevo chiedere, secondo te, con qualche defiance che noi stiamo avendo, secondo te, conoscendo la società, i dirigenti, secondo te faranno quei puntelli per fare il famoso salto di qualità? Ma sicuramente lo faranno, sicuramente faranno qualche cosa, sicuramente qualcosa la faranno, però gli infortuni, le squalifiche ci sono sempre, però la squadra è costruita benissimo e sicuramente qualche cosa la faranno, sicuramente. Mister, io ti faccio l'ultima domanda e poi ti lascio a Ferdinando. Tu domani che partita vedi con il Crotone, conoscendo il gioco di Longo, che è un gioco che è una squadra che fa giocare rispetto ad un Bicerno, ad un Latina? Che partita ti aspetti? Ma sarà una partita dura, perché il Crotone è una buona squadra, perché anche lei è stata costruita per vincere, ma il Catania e il Massimino penso che non ce ne sarà per nessuno quest'anno. Grazie anche ai tifosi. E tu da ex difensore che sei stato, la difesa del Catania come la analizzi? Una difesa che non ha preso nessun gol in casa. La analizzo io, sono i numeri che parlano, non prendere gol in casa, guarda che è difficilissimo, perché è una squadra che attacca e fa, vuol dire che Toscano sta facendo un grande lavoro. Ok Gigi, io ti lascio qua a Ferdinando, ti mando un saluto speciale, sempre grazie quando intervieni. Grazie a te Piero, grazie. Ti passo a Ferdinando. Ciao mister, Piero, buonasera, ciao. Ferdinando Sì, Toro. buonasera Ferdinando. E allora, io ascoltando anche le parole di mister Toscano in conferenza stampa, lui praticamente sostiene che per arginare un pochettino quelle che sono la formazione del Crotone, ha detto non dobbiamo fare lo stesso errore
quello fatto in Coppa Italia, che l'abbiamo lasciato le fasce un po' più libere. Sì. Cioè, noi cercheremo appunto di bloccare le fasce, e un giornalista gli ha chiesto: gli posso chiedere se giocherà con un blocco basso o alto? Tu cosa pensi? Che lo giocherà con un blocco basso? Ma io non penso che giocherà con un blocco basso, perché giocando in casa sarà il scrittore a preoccuparsi dei ragazzi del Catania. Questo sicuramente Toscano l'avrà studiato benissimo. E poi dipende come gioca il Crotone, perché se gioca col 3 o col 4 dipende, è quello. Ma io penso che il Catania in casa deve essere il Crotone e preoccuparsi del Catania. Quello sicuramente, perché quest'anno veramente abbiamo dimostrato veramente tanto in casa. Alla fine siamo appunto la difesa più forte. In casa non prendere gol, non subire mai gol, guarda che è difficilissimo. Perché una squadra come il Catania che deve, la cosa che deve, l'obiettivo che hanno, vincere il campionato e non prendere gol in casa, guarda che è difficilissimo. Io ne ho vinti i campionati sia come allenatore sia come calciatore, però in casa prendevamo sempre gol, questo te lo dico. Vabbè, c'è la corrente di pensiero che dice che basta farne uno più degli altri, anche se comunque i grandi numeri parlano da soli, no? Quello sicuramente, basta farne uno, ma è difficilissimo non prendere gol. Il Catania quest'anno ci sta riuscendo. Io ti voglio fare invece un'altra domanda. Penso che anche tu avrai visto Benevento Salernitana, no? Sì, l'ho visto in TV. E al di là comunque del risultato, alla fine cioè chi allena sa benissimo che una partita del genere ha molti errori tattici, no? Noi abbiamo visto che al di là di quella sfortunata partita di Cosenza, il Catania a livello tattico è stata sempre comunque una squadra abbastanza quadrata, no? Sì. Cioè, a te che cosa piace di più? Vedere appunto quelle partite tattiche che magari poi a fine anno ti portano ai tuoi risultati, o le partite spettacolari? Guarda, per me le partite spettacolari sono più belle, perché anche per il pubblico e cose, però anche non mi aspettavo che la Salernitana incassava 5 gol dal Benevento. Era una partita difficile perché è un derby, conoscendo l'ambiente di Salerno e conoscendo l'ambiente di Benevento è difficile andare a giocare là, però per me non lo so, a me dispiace dirlo, però il Catania deve andare dove va a cercare di vincere, perché non ce n'è squadre che possono stare dietro al Catania. E hai ragione, siamo sulla stessa linea. Siamo tutti d'accordo. Ok, Va bene, mister, io ti ringrazio. Ti ringrazio. Grazie a voi e a tutti gli ascoltatori che ci sono. Mister, mi scusi se la interrompo, c'è Giacomo che mi chiede cosa ne pensa di Giacomo Famoso a sinistra, dice abbiamo giocato insieme. Giacomo Famoso, Sì. Giacomo lascialo stare. Perché ha mandato un messaggino proprio adesso. Come? Ha mandato un messaggino adesso dove appunto chiedeva proprio questo e mi diceva mandagli un abbraccio forte. Sì, mandagli, rispondi. La sente? Ah, mi sente Sì. Giacomo? Ciao Giacomo, va bene. mister, ma Giacomo era attaccante o era mezzala? Una sinistra col mancino che faceva gol anche. Pochi, ma li faceva. C'è qualcuno che ci racconta che Giacomo era solo raccattapalle. No, non era raccattapalle. A noi ci piacciono pochi ma buoni, come di sostanza, ecco, diciamo così. Sì. No, Grazie. Giacomo è un bravo ragazzo, bravissimo. Poi ha smesso con calcio, adesso fa l'attore e ha fatto bene, perché calcio proprio ormai non c'è più niente. E posso dire che è veramente un grande attore, perché sono andato a vederlo a teatro e veramente gli faccio i io complimenti. non sono andato mai, qualche volta vado, gli indiamo, se mi dà qualche biglietto gratis si va. Giacomo, sei invitato a darci il biglietto, facciamo la richiesta. Comunque ha mandato un messaggino: Gigi ti voglio bene, facci sapere per il biglietto adesso Giacomo, così abbiamo già il posto. Gigi, comunque io nelle prossime settimane ti invito qua ufficialmente in radio a partecipare alla trasmissione. Piero, io vedevo volentieri, però alle 7:30, alle 8, ormai si mi vecchio. Facciamo uno strampo alla regola. Vabbè.
Casomai ci sentiamo. Ok, grazie Gigi, ciao, una buona serata. Grazie Gigi. Grazie mister. Ciao, Buonasera. Grazie, ciao. Comunque tutto molto bello, Giacomo ha appena mandato un messaggino che il biglietto certamente sarà suo, quindi abbiamo già il biglietto per il prossimo spettacolo pronto. Queste sono le telefonate belle, comunque piace anche un po' sentire il parere, dove comunque è condiviso, il Catania ha una squadra fantastica, grandi cose a prescindere da quello che si può dire in giro, stiamo mostrando quello che essere una squadra solida, essere un gruppo solido. Mi volevo appunto cioè si perde, raga, in un campionato non puoi avere solo vittorie, ci sta, ti prendi di collera da tifoso, delle volte vai a perdere in dei contesti magari ridicoli dove tu stesso quando vedi dici ma com'è possibile che sia successa una cosa del genere, e altrettante volte dici mi sono salvato in una situazione che invece sembrava impossibile. Ci può stare anche questo, noi diciamo sempre Forza Catania, che è quello che ci interessa, è quello di arrivare in B. Mi volevo ricollegare un po' a quello che è stata la domanda che ho fatto a mister sul discorso del tatticismo e lo spettacolo, no? Perché ripeto, ci sono molte correnti di pensiero, e ricollegandomi a quello che sono state anche le parole di Toscano in questa conferenza stampa, che questa volta l'ho seguita tutta, che dicevano che comunque il pubblico a volte si lamenta che se vinciamo 5-0 va tutto bene, se vinciamo 5-1 però il gol, se perdiamo è una catastrofe. Dico, alla fine è un discorso a volte che spesse volte ma dico spesse volte anche il discorso del tatticismo, una partita la prepari in modo perfetto e magari poi l'avversario la prepara meglio di te, a volte può capitare, però sul discorso del tatticismo di Toscano le partite perfette sono quelle che finiscono 1-0, anche se poi vedi arrivato al 90° finisce 1-0, dici va bene, ma poi fondamentalmente tutti quanti ci piacerebbe appunto vincere magari 2-0, il gol della sicurezza durante la partita è quello che ci fa stare sereni e non vivere la partita con quell'ansia che alla fine tante volte poi diventa pesante, no? Arrivare al 95° con avanti solo di un gol. Guarda Ferdinando, io ho una mia corrente di pensiero, cioè io vado più sul concreto, no? Cioè lo spettacolo è bello per i tifosi e per tutto, però quando tu sei in queste categorie e devi uscire da queste categorie, a volte non è facile col bel gioco, perché tu prendi l'esempio lampante del Benevento a 2 anni con Auteri fra alti e bassi, perché è stato esonerato 2 volte e alla fine non ha concluso nulla. Ci sono state squadre, vedi la Juve Stabia, più pragmatica, e ha chiuso il campionato. Ora, conoscendo Toscano diciamo è uno di quegli allenatori che vince la categoria non tanto magari lo spettacolo, facendo quel gol, come dici tu bisogna chiudere le prime delle partite, però sai, le occasioni a volte il Catania li crea, perché con il Latina ne ha creato 4-5, anche a Picerno abbiamo avuto qualche altra occasione. Però giustamente alla fine contano i punti e ad oggi i numeri parlano per Toscano, i numeri parlano per il Catania. Speriamo di continuare con questo trend e magari a fine anno poi arrivare a dire grazie Toscano, perché con quello che tu hai fatto magari diciamo, perché lo sai, il bel gioco lascia il tempo che corre. Ripeto, la partita tattica è considerata anche a volte partita proprio a scacchi, no? Proprio quando tu tifoso vuole vincere la partita con tanti gol, spesse volte vai a commentare gol che poi sono frutto di errori avversari, no? È normale. Allora là l'errore, quando ci sono troppi gol ci sono troppi errori e di conseguenza troppi sbagli durante la partita, vuol dire che una partita è stata preparata male. Ormai le partite si vincono anche sui calci da fermo, su qualche occasione, poi dobbiamo cosa che noi facciamo male, secondo me. Però ti dico una cosa, dobbiamo mettere conto pure che c'è una classe arbitrale scadente, quindi la domenica magari tu lo sai, prepari la settimana tutta la partita per come dovrebbe svolgersi e poi capita un arbitro che, come ci è capitato a Casalano e in qualche altra occasione, che magari ti mette lo zampino tra i piedi e quindi alla fine poi vanifichi tutto. Lo sappiamo tutti, c'è il discorso degli errori arbitrali in Serie C, per carità ce ne sono tante, ma anche perché in Lega Pro lo possiamo dire benissimo, il livello è basso. No, ma ci sono più partite, no? È normale, ci sono 3 gironi, 60 squadre, è normale che lì gli errori nascono quasi automatici, no?
in Serie A comunque si fanno lo stesso, in Serie B ci sono molti errori arbitrali e dico alla fine anche il supporto video spesse volte non aiuta, possiamo anche dirlo. Va bene Mary, non lo so, abbiamo qualche commento, fai tu? Dopo ci fermiamo un attimino in pausa, mi fa ridere il gioco che si chiama me, basterebbe anche un'autorete. Queste sono le partite sporche quando l'importante è portare i punti a casa. Va bene, pausa piccola, si torna tra pochissimo. Siamo ritornati dopo questa piccola pausa. Io mi sono messa la cuffia al contrario, ho messo un padiglione auricolare sopra un altro padiglione auricolare. Queste sono le cose che combino so, perché voi dovete sapere, ora io svelo quando andiamo in pubblicità qui succede di tutto e di più, capito? E poi sono io la ragazza che deve tenere tutto sotto controllo. Comunque, ritornando a noi, abbiamo una telefonata, è arrivata una telefonata e io direi di rispondere immediatamente, ragazzi, perché abbiamo un ospite che vuole entrare in diretta. Pronto? Io lo volevo presentare. Lo volevi presentare? Sì, perché più che come giocatore, come attore. Dai! Abbiamo in onda Giacomo Famoso. Giacomo, benvenuto. Buonasera ragazzi, buonasera. Buonasera. Intanto volevo abbracciare forte Gigi, che veramente voglio tanto bene. Gigi, sei invitato senz'altro in teatro. A parte questo, volevo dirvi che senza Mary Milani non siete nessuno. Grazie Giacomo, diglielo. Che qui si sentono tutti, so io. Ecco. Brava Mary, meno male che ci sei tu. Grazie. Poi volevo dirvi questo. Nella conferenza stampa di oggi, da parte dell'allenatore Longo, pare che Maggio e, come ha scritto, Zunno abbiano dei problemi. Quindi non è detto che domani scendano in campo, detto proprio da lui. Ora, se sia una tattica o meno, questo non lo so, però ve lo posso confermare questo. Questa è una notizia, Giacomo. Noi ti ringraziamo dell'aggiornamento. Io non l'avevo letto, sinceramente. Non lo dico solo io. Magari all'ultimo momento hanno avuto questa defianza. Certo, Zunno è una spina nel fianco, anche Maggio. Buon per noi, carissimo Giacomo. Zunno è nel mirino del Catania. Se domani non dovesse scendere in campo, lascio a voi la risposta. Ma guarda Giacomo, attualmente i nomi che ci corrono sono tanti perché è il momento, no? Perché tu sai che prima di aprire la campagna trasferimenti nomi ne vedrai una caterva. È vero. Però lo sai, perché i procuratori magari girano voci, magari su un giocatore c'è un'altra squadra, magari per aumentare il valore e tante cose. Tu sai meglio di me che a gennaio si chiama mercato di riparazione proprio per questo, perché non è che troverai gente che magari le squadre si priveranno dei loro prezzi pregiati, quindi il Catania deve andare a cercare anche in ottica futura, perché non deve fare degli acquisti last minute per coprire le posizioni, capito? Comunque, Zunno ha 28 anni, mi pare, se non ricordo. Sì, ma circa Zunno ex Cremonese, ex Messina è un ottimo elemento, però ci sono anche altri nomi che stanno circolando a Catania, magari sono più accreditati. Però guarda, chi viene, l'importante è che indossa la casacca rossa-azzurra e gioca col sudore, no? Col sangue. Dai tutto. Una domanda, ma secondo voi Roffini non sarebbe il caso di schierarlo insieme a Forte, e Lunetta ovviamente ricopre il ruolo di Donnarumma? Giacomo, bella domanda. Sai che cos'è il discorso? È che noi possiamo pensare quello che vogliamo, nel senso che io ti dico di sì, per me io lo vedrei, perché col fatto che lui comunque è un giocatore molto brevilineo, rapido, veloce nel pensiero, perché l'abbiamo visto, secondo me andrebbe a nozze con Forte. Però c'è il problema che Toscano vuole il suo assetto difensivo, nel senso vuole che la squadra vada per come è andata fino ad ora, nel senso che deve avere quell'equilibrio. Io non lo so, perché comunque con Roffini
magari un po' di equilibrio lo perdi, perché uno che col pallone comunque si sbilancia, nel senso che comunque uno che il pallone lo porta avanti tranquillamente, lascerebbe, qualora perde il pallone, lascerebbe dei vuoti in campo, capito? Che se non vengono coperti come è giusto che devono essere, vai a rompere un equilibrio e lasci campo agli avversari. Guarda Giacomo, io ti dico una cosa, io vedo più Jimenez, lo sai perché? Perché anche in fase di non possesso Jimenez ti arretra quei 20-30 metri e lo spotti pure a centrocampo, mentre Ruffini ti punta più l'area di rigore. Però secondo me tutto sta lui a sinistra cosa vuole fare, perché se lui a sinistra potrebbe anche, diciamo col senno del poi, sono supposizioni, abbassare Celli sulla linea del centrocampo e fare da braccetto, e magari abbassare Casasola in difesa, ma mettere a Jimenez. Però lo sai, sono il Crotone, scusami se ti interrompo, tu pensi che il Crotone venga a Catania così a giocarsi la partita a viso aperto? Ma guarda, il Crotone è una squadra che gioca, quindi non credo che il Crotone si chiuderà. Io credo che, secondo me, vedremo una partita dove Toscano lascerà un pochettino il pallino del gioco al Crotone. Ecco, io vedo questa partita, io vedo che il Crotone avrà più possesso palla del Catania. Sarò antipopolare, però io lo vedo, e lui magari sfruttare qualche ripartenza con gli strappi di Lunetta o Jimenez. Secondo me io vedo questo tipo di partite, ho in mente questa partita. Il Crotone è molto lenta, la difesa del Crotone è molto lenta, e appunto però indietro, quindi se c'è dei giocatori rapidi come potrebbe essere, appunto, dicevo, ma guarda, Ruffini io lo utilizzerei nel secondo tempo con Dausilio, magari mi spaccano la partita in corso, capito? Quindi ripeto a dire, non lo so, io tutto da vedere chi sarà il sostituto perché di Cicirelli, perché se gioca con Lunetta come ha giocato con il Latina, possiamo vedere Jimenez è forte. Non credo che giocherà con le due punte, perché secondo me lui Ruffini lo vede più come un'alternativa forte, come prima punta, perché lui con due punte non gioca, quindi lui gioca con i 2 3/4 dietro l'attaccante, quindi secondo me giocherà, vedo più un, che ti posso dire, stoppa Jimenez con forte avanti e Lunetta abbassato sulla sinistra a braccetto con Casasola a destra, Quaini e Corbali in mediana, Celli, Allegretto e Di Gennaro, e non muove, diciamo, la formazione che fino ad oggi gli ha dato soddisfazione. Invece, almeno da come lui intende, dato che ha detto che insomma vuole arrivare primo in queste 3 ultime partite che rimangono, io credo che il Catania attaccherà in maniera abbastanza, cioè presserà tantissimo, secondo me, non farà una partita attendistica, secondo me, almeno questo è il mio pensiero. Poi, ma guarda, loro giocano con la difesa 4, Giacomo, perché lui gioca con il 4-2-3-1, quindi perché lui gioca dietro a Vinicius, dietro a Gomez, quindi c'era Zunno e Maggio, quindi se ha problemi con Zunno e Maggio adesso non so chi lui metterà. La difesa è un pochettino lenta perché Carnielutti è un pochettino lento, però hanno delle alternative anche se non gioca Zunno e Maggio, perché hanno il famoso Perlingeri che si Benevento, quindi non mancano neanche a lui le alternative. C'è anche il centrocampo. Perlingeri non ha fatto partite da titolare. Il centrocampo lo sai, magari. Il centrocampo chi gioca? Ma lui, guarda, lui di solito gioca con, ripeto a dire, con Gomez, con Maggio e Zunno che girano dietro a Gomez e Vinicius. A centrocampo dovrebbe giocare con Sandri, Groppelli, e poi lui ha Leo, Carnielutti e De Pasquale. Quindi lui gioca con i 3 dietro la punta, dietro Gomez, capito? Io l'ho visto, con Vinicius, l'ho sentito molto convinto Toscano, molto di quello che veramente vuole arrivare primo in queste ultime 3 giornate. Ma guarda, ho fatto capire Giacomo che questa partita stavolta non la vuole sbagliare, perché ha detto la dobbiamo fare uguale come abbiamo fatto, ma con un po' più di attenzione, ma facendo riferimento alla partita di Coppa Italia, dove alla fine noi abbiamo creato, non abbiamo sfruttato le occasioni, e alla fine poi il Crotone ci ha punito appunto per un errore nostro.
Guarda, io credo di agosto e ancora le squadre insomma erano in fase di, come dire, di amalgama, no? ok, era ancora calcio d'agosto, non ti conosco, quindi evidentemente ancora le squadre si dovevano amalgamare, si dovevano costruire, però ti ripeto a dire, secondo me Toscano in queste 3 partite vuole prendere il meglio, no? Non ti dico bottino pieno, ma cercare partita dopo partita di raggiungere l'obiettivo per poi arrivare a gennaio. È difficile secondo voi fra Crotone, Potenza e Atalanta? Ma guarda, io partite difficili non ne vedo neanche facili, saranno tutte e 3 partite potenzialmente una diversa dalle altre, perché l'Atalanta è una squadra giovane, molto spalazzina e quindi verrà al massimino a giocare senza quella pressione. Il Potenza, il campo di Potenza lo sappiamo tutti, e là possiamo avere l'arma in più, il nostro grande bomber Caturano, perché Caturano secondo me alla fine è sempre non ci dimentichiamo che è il bomber delle ultime 2 stagioni nel nostro girone, quindi alla fine magari tornerà utile, anche se per il momento, per il gioco di Toscano non è utile alla causa, però Caturano è sempre un valore aggiunto, meglio avere le squadre che non averlo. Anche se magari Caturano, chi lo sa. Caturano ancora non ha dimostrato nulla. Attualmente no. Non ha dimostrato nulla. Mi auguro che magari inizierà a dimostrare qualcosa appunto già da questa partita, qualora dovesse essere impiegato in campo. Dico una cosa così. Ma magari lo sai, io ho pensato. Io la partita più difficile, rispondendo a quella che è la domanda di Giacomo, la vedo. Vedi, alla fine in casa ho un po' più di certezza e di sicurezza. Potenza. Sarebbe più deludente, voglio dire, perdere eventualmente dentro casa, ma quella che vedo difficile, considerando il trend del Catania fuori casa, quella che mi fa più paura è la partita con il Potenza, fra le 3. Guarda Giacomo, io mi riallaccio su Caturano e poi chiudiamo, perché i tempi sono quelli che sono, e ti dico un'altra cosa, secondo me Caturano, per la forma fisica che ha e l'infortunio che ha avuto a inizio campionato, perché dobbiamo dire anche questo, magari tra gennaio e febbraio smaltirà un po' di tutto e sarà quel bomber, perché non è un brevilineo, quindi automaticamente ha i suoi tempi, e credo che tornerà utile alla causa. Ho questa convinzione, magari poi lo sai, al momento non è quel giocatore che tutti ci aspettavamo a Catania, però ripeto a dire, dare fiducia, perché è sempre un attaccante, un triennale, quindi la società ha puntato su lui, anche se per il momento possiamo dire semplicemente che è un calciatore del Catania e va ovvio. Fino a quando indossano la maglia del Catania sono tutti favolosi. Io direi di andare a leggere il messaggio di Maurizio. Va bene ragazzi, vi saluto. Ciao Giacomo. Ciao Giacomo. Ciao, in bocca al lupo per tutta la tua stagione teatrale. Ciao. Grazie, un abbraccio. Ciao. Allora, il messaggio di Maurizio non lo scarica, è in attesa, quindi sicuramente non l'ha inviato bene, quindi lo rimanda eventualmente il messaggino vocale. Più che altro sono arrivati tanti messaggi, voglio dire che visto che siamo arrivati all'ultima parte, abbiamo 2 minutini, diciamo a tutto il rullo che se vuole può direttamente scriverci il pronostico di domani. Salutiamo Mattia che ci sta ascoltando in macchina, che ha mandato un messaggino, e quindi mandiamo un bacio anche a chi in questo momento ci sta ascoltando in macchina. C'è Dani che scrive: c'è da stare attenti alle loro ripartenze con Maggio e Zunno. Roffoni torna anche a centrocampo, Rolfini. Questo è cuore nero, me lo devi scrivere bene. Groppelli è infortunato. Groppelli è infortunato, anche Berra non è al meglio. E quindi meglio per noi. Non penso che il Crotone si presenta con i 3, Zunno, Maggio, Gomez, a supporto della punta Murano. E poi ancora, Caturano è meglio averlo amico piuttosto che nemico. Quello che penso. 4 mezzi tempi ha giocato e gli attaccanti si devono sostenere e avere pazienza, questo dice Dani. Allora, volete i pronostici ragazzi a questo punto? Comunque c'è Rosario che dice Groppelli e Berra non giocano. Meglio per noi, quindi allora il Crotone verrà con molta formazione rimaneggiata, e quindi dobbiamo approfittarne di queste defianze. Io nel frattempo che eravamo nei saluti, sì, mi è arrivato un messaggio a me per un saluto, è un tifoso del Catania, è Toni D'Antoni. Il Comitato San Nicola. Del Comitato San Nicola. Toni D'Antoni, lo salutiamo. Allora ragazzi, secondo il rullo c'è Salvo che ci dà il 2-0 Casasola e Caturano, secondo lui. Poi ci piace questo 2-0 ribadito anche da Alfio, secondo lui forte e Lunetta. Tra l'altro Rosario ci dice hanno avuto problemi anche Zunno e Maggio. Questa cosa sta continuando a
Meglio per noi, Sì, meglio sì. per noi. C'è Lucia che ci ascolta dal Belgio, gli mandiamo un bacione. Fili che ci dà il 3-0, Dani 2-1, Jimenez e Caturano. Questi sono un po' i pensieri, c'è chi dà il 2-0, c'è chi dà il 2-1. Comunque domani si spezzerà, Ci secondo me, associamo a questa fiducia che ha il Rullo. Guarda, io mi sto immaginando la partita, no? Io immagino che ho un preriscaldamento in mente, perché io con le cuffiette anch'io ho il mio mood musicale. Bravo. Che fino ad oggi mi ha portato fortuna. Non lo svelo perché non voglio svelare questa a Cano, ma è una canzone che mi porta molto fortuna e ad oggi ha portato fortuna. Grazie Miele Milani per averla fatta. Yeah. E poi ti dico un'altra cosa, io vedo una partita con un 2-0 da non subire gol. L'importante è non subire gol. Continuare con il cliché. Eh sì, però per come sta andando il trend del Crotone, se mancano Groppelli, Berra e Maggio, dobbiamo approfittarne effettivamente. Quello sicuramente. Allora, c'è Cuore Nero che ci dà il 3-0, Rosario che dice addirittura lo devono giocare con il Potenza in Coppa Italia a mercoledì, il Crotone. Dobbiamo avere fiducia, il cannibale non sbaglia. Me lo auguro. Come dice lo zio Pero, canterà il Gallo. Ma guarda, Ale. il Gallo è perché è un ottimo calciatore, no? Che adesso ha giocato in fase a tenna a Crotone. Io lo vorrei in maglia rossa-azzurra perché mi piace molto, un grande centrocampista, e molto probabilmente domani il Galletto può essere in campo. Però noi del Gallo non abbiamo paura. Nelle probabili formazioni, no? Ma non c'era perché è partito dalla panchina ultimamente, capito? Però domani, se ci sono delle defiance, Certo, sicuramente sarà in campo. In effetti in Coppa Italia Gallo ci ha fatto un po' girare. e se la Vinicius, testa. guarda, Gallo, Vinicius sono degli ottimi, anche Murano, però sai, Murano alla fine non con Di Gennaro penso che lo franca. Ma il Gallo a francobollo. solitamente a che ora canta? Canta sempre all'alba, no? Ma sì, sì, magari sì, poi no. all'indomani. Non penso. Guarda, noi non rinneghiamo niente, perché dice quando il Gallo canterà mi rinnegherai 3 volte, no? Quindi noi non rinneghiamo a nessuno. Allora scusatemi, questa cosa della maglietta, sfatiamo anche sto mito, al momento le magliette sono in stand-by. Allora la maglietta, devo dire una cosa, oggi è venuta in studio a trovarci una vincitrice della maglietta, l'abbiamo detto prima. e aspetta un attimo che vi porterà anche la dimostrazione che noi l'abbiamo data la maglietta, Prendila. che noi, guarda, qua in diretta, perché lo sai, perché dobbiamo sfodare. No, sai perché ti disturbo? Perché mi dicono se ancora c'è questa cosa delle magliette. Sto dicendo per chi indovina il risultato. Sandra l'ha vinta, vediamo. perché vieni qua, Sandra, fatti vedere davanti le camere, vai dietro lo zio. Di là, dietro lo zio Piero. L'ha vinta Sandra, quindi sono stato. La nostra Sandra con tanto di magliettina. Ta-da! Lei l'ha vinta, fatti vedere anche qui in diretta su TikTok, così da questo lato, perché di qua siamo pieni di telecamere, abbiamo telecamere da tutte le parti. Possiamo scattare una foto mentre. E come da scatto io la fotografia? Scusa, spiegamelo. Fate uno screenshot. Ecco, questo, vabbè, ma la foto si fa dopo. No, vogliono sapere se ancora c'è questa cosa delle magliette. Ah no, attualmente ci siamo fermati. Ora ci saranno delle novità con l'anno nuovo, magari con qualche altro gadget che quindi metteremo poi. In vincita. Sì, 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 perché poi dopo Natale ci saranno tante novità in trasmissione. Tutto in una volta. No, ho detto tante novità. Ragazzi, voglio farvi una domanda. Vi posso dare Ho un'anticipazione? la barba, ma non sono Babbo Natale. No, il tuo pronostico e poi ci dai l'anticipazione. Piero dice che per il periodo natalizio, nella puntata che faremo Metterete per lo il speciale mercato, metterete il cappellino di no, Natale. Piero metterà in palio 10 panettoni Ah, ok. a chi indovina gli acquisti del Catania. Ma voglio farvi una domanda adesso io. Ok, lunedì è da giorno- precisare i tipi di panettone, e chi vuole il pandoro, chi vuole con i canditi, chi lo vuole a pistacchio. Ok. Mandate un messaggio. L'SMS live. Adesso ci mettiamo in movimento con la redazione, vediamo qua cosa. Ragazzi, domanda importante perché se Anzi, aspetta, colgo l'occasione, qualche buon pasticcere, laboratorio di pasticceria che ci vuole omaggiare di questi panettoni, perché sempre sotto il cielo rosso azzurro
per il Catania, lo fai per il Catania. Mettetevi in contatto con Bella Radio. Per Mary Milani scrivete per Mary Milani, perché non me ne nascono manco una fetta. Vi devo dire una cosa, lunedì sarà giorno 8 dell'Immacolata, noi siamo disponibili, voglio sapere se voi siete disponibili o se la puntata la posticipiamo ancora a martedì. Diamo questa informazione perché ovviamente chi ci ascolta è giusto che sia anche informato di questo e non che poi io direi di farla per martedì. Hai visto? Perché? Chi si sui ciavaghiatori? No, ma sai cos'è? Non c'è i giornalisti, il lavoro è questo, giusto, non ci sono vacanze. è giusto lasciare un giorno libero anche ai tifosi, no? Sì, perché in casomai tu stavi andando a tragare, mica Iddi. Guarda, io non lo so, vabbè, abbiamo ognuno i nostri impegni, io impegni non ce n'ho e Ferdinand ha i suoi impegni, quindi diciamo il martedì posticipiamo la puntata, Ok. e magari analizziamo quello che è stata la partita di Crotone. Va bene, volete fare qualche salutino? Niente, salutiamo tutto il popolo rosso-azzurro, sempre Let's Go Liotro, e mi raccomando, domani tutti allo stadio sotto un'unica bandiera. Magari dopo il 90° qualche critica ci può stare, perché le critiche l'importante è che sono costruttive. Speriamo di non dover criticare, anche perché domani saremo in tanti, già le curve sono sold out. Cioè, a Catania questo problema non c'è, perché il catanese risponde sempre presente, e questo siamo orgogliosi tutti. Noi rispondiamo sempre presenti, quindi Va bene ragazzi, domani forse in un angolino dello stadio ci sarà la nostra Mary a tifare Catania, però non si farà vedere, però sarà in un angolino. chi lo sa. Io vi ringrazio, la puntata finisce qui, vi diamo appuntamento a martedì 9 dicembre nel mood completamente natalizio. Grazie a tutti per esserci stati, noi invece ci risentiamo domani pomeriggio dalle 17 alle 19. Grazie belli, ciao!